giù nel pozzo scuro, sotto i piedi di giganti assai più bassi, e io mirava ancora all'alto muro. Dice Eudini: guarda come passi, va sì che tu non calchi con le piante le teste dei fratei miseri lassi. Perch'io mi volsi e vidimi davante, e sotto i piedi un lago che per gelo avea di vetro e non d'acqua sembiante. Non fece al corso suo sì grosso velo, l'iverno la Danoia e l'Osterlicchi, né Tanai là sotto al freddo cielo, com'era quivi, che se Tambernicchi vi fosse su caduto, o pietra pana, non avria pur da l'orlo fatto cricchi. E come a gracidar si sta la rana, col muso fuor de l'acqua, quando sogna di spigolar sovente la villana, sin laddove appar vergogna eran l'ombra dolenti nella ghiaccia, mettendomi denti in nota cicogna, ognuno in giù tenea volta la faccia, da bocca il freddo e dagli occhi il cor tristo, tra loro testimonianza si procaccia. Quando io m'ebbi d'intorno alquanto visto, volsi i miei piedi e vidi due sì stretti che il pel del capo avieno insieme misto. Ditemi voi che si stringete i petti, diss'io, chi siete? E quei piegaro i colli, e poi ch'ebber li visi a me eretti, gli occhi lor c'avean pria pur dentro molli, gocciar su per le labbra il gelo strinse, le lagrime tra essi e riserrolli. Con legno, legno spranga mai non cinse, forte così ond'ei come due becchi cozzaro insieme, tanta ira li vinse. E un c'avea perduti ambo gli orecchi per la freddura pur col viso in giue, disse: perché cotanto in noi ti specchi? Se vuoi saper chi son cotesti due, la valle onde Bisenzio si dichina del padre loro Alberto e di loro fue. D'un corpo uscino, e tutta la caina potrai cercare, non troverai ombra degna più d'esser fitta in gelatina, non quelli a cui frutto il petto e l'ombra, con esso un colpo per la mandar tu, non focaccia, non questi che m'ingombra, col capo sì ch'io non veggio oltre più, e fu nomato Sasso il Mascheroni, se tosco sé ben sai ormai chi fu. E perché non mi metti in più sermoni, sappi ch'io fui il camiscion dei pazzi, e aspetto Carlini che mi scappi.